Nella terra di Mordor, dove si estendono le ombre. Fu qui, alle pendici del Monte Fato, che Sauron, l'oscuro signore, venne sconfitto dall'ultima alleanza fra uomini ed elfi. È qui che per 2500 anni i raminghi di Gondor vigilarono contro una minaccia senza nome, che non poteva essere dimenticata. E mentre la forza di Gondor svaniva, il potere e la malvagità di Sauron crescevano nell'oscurità. È ritornato a Mordor. Ome, le fiamme hanno avvolto il muro cancello. E nessun uomo in Urta può incamminarsi sul suo sentiero. Io ho rete la patta. Vira el! Vira il mio! Quello è un colpo perfetto per uccidere Polvi. Non vorrei farti del male. Quello non basterà di certo. Di Irael il flagello dei polli. Forza! Forza! Fammi vedere che sai fare. Dovrai colpire con più forza, se vuoi sconfiggere tuo padre. Così? Non scordarti di parare, figliolo. E tu non scordarti di colpire. Sta attento, di Irael. Il nemico non è sempre quello che sembra. Vacci piano. Non sei ancora un soldato. Ti spavolterò! Irael! Sta bene. La mia lama troverà la tua sola. Ricorda ciò che ti ho insegnato. Ti ammazzo. Tutti insieme! Mi attaccherò più in fretta di quanto possa colpire! Resisti! Di Irael! Infiggeremo la tua testa su un palo! Non c'è! Vogliono troppo lentamente! Affondi e tagli profondi! Ricorda! Sono gli orchi più forti che abbiamo mai visto. Non sono orchi, sono Uruk. Sono molto peggio e ce ne sono troppi. Trova tua madre. Trova tua madre, proteggila. Io sarò alle tue spalle, vai! Sono morto. La morte ti ha esiliato. Tu mamma. Allora. Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho! Ho! Grazie a tutti. Grazie a tutti. E da un'altra era d'oro, fiorente e gloriosa, mezzi uomini, elfi e nani a te, la loro saggezza donino. Buon anniversario, amore. Talion, è bellissimo. Dove l'hai trovato? Ho ancora degli amici a Gondor. Hai parlato con mio padre? Sì, ma non è servito a nulla. È molto ostinato. Andiamo comunque. Di Rael non ne sarà felice. Ci sarà pure una vita migliore di questa. Non ora, ma presto. Sono stanca di nascondermi qui, Talion. Se non ci nascondiamo, siamo morti. Forza. Avremmo dovuto andarcene. Ora è tardi. Non muoverti. Aprirò un barco. Sono in troppi. Dovrò restare nascosto. Dovrò restare nascondermi qui, Talion. Dovrò restare nascondermi qui, Talion. Oh no! Oh no! Oh no! Talion! Oh no! Oh no! La mano nera lo vuole più. Ignoretta! No! Prendila! Oh no! Oh no! Lassami! No! Oh no! Talion! No! No! È finora! Oh no! Oh no! No! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Guardami! Sono qui, figlio mio! Sono qui! Nooo! Ioret! Ioret! Presto saremo insieme! Presto! Per sempre! Non so, non so, non so! Salutiamo, Gullizardo! Torna da me, Elf! Dove mi trovo? Guardatento! Mortar? Ora mi credi, Rami? Cosa mi è successo? La morte ti ha esiliato Abbandonato tra i mondi della luce e del buio La maledizione ci unisce tra le mura di Arda Se ciò che dici è vero Come si spezza la maledizione? Trovando colui che ci ha maledetti La mano nera di Samrum La morte ti è stato con la campagna? La morte ti ha esito! Qua e le va a fare? Qua e le va aiutere? Qua è la mia scopo? Qua è la signora? Qua è la sua scopo? Qua è la scopo? Qua è la scopo? Qua è la scopo? Prima è la scopo? Mi ricorda qualcosa. A Narcos ci siamo dimenticati di te, eh? Rimedieremo subito. Soffrirai per ciò che hai fatto! La mano nera lì, volevo! Sì, vieni. Sì, vieni! Vieni a mezzerci, vieni! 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 Oh, no! Vieni! Pensa a lui. Che cosa sai della mano nera di Sauron? È un mostro. Fatto d'aria. Cos'altro? Uno dei miei schiavi giurava di averla affrontato. L'ho venduto! Per un po' di croc! A Gibub, lo schiavista! E' lì che dobbiamo recarci. Vuoi davvero fidarti di un orco? Non è questione di fiducia. I pensieri non mentono. Per un po' di croc! Per un po' di croc! Il mondo è cambiato. Nulla ha più senso. Niente è cambiato. E' così che sarà. Futuro e passato sono uniti nelle tenebre. Non capisco perché sono qui. E non riesco a ricordare. Cerchiamo lo schiavista. La sua mente avrà le risposte. Ma ho? No... I Ghi... A TANCHO Non puoi salvare! L'ho quasi preso. Svezziamogli le braccia! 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 Riprovaci! Ci provi di nuovo? Perdi tempo! Tutti insieme! Le cose vanno male! Per ora dobbiamo ritirarci! Svezziamogli le braccia! Grazie a tutti. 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 Forse... Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Nessuno si merita un simile fato. Sembra che finire in catene sia il vostro destino. Gli chiavi di Gimubo sono scappati. Al posto suo, li avrei giustiziati al primo tentativo. Basta amputargli le gambe, non gli servono per scavare. Gli chiavi di Gimubo sono scappati. Gli chiavi di Gimubo sono scappati. Gli chiavi di Gimubo sono scappati. Sbagliare le testi! Sei morto! Oh la sensazione La sensazione è che mi conosca meglio di me stesso E come può quel roditore conoscere uno spettro? Siamo connessi in qualche modo, lo sento Le mura non lo fermano Secondo te che scaviamo a fare? Non ne ho idea Faccio quel... ...che mi dicono gli orchi e basta Un cadavere Uno dei nostri Non esitare Sei libero Grazie Grazie La strada di quell'essere è piena di pericoli Grazie mille, ramingo Hai sentito anche tu? Niente non è visto Deve essere sempre colpa di quel ratto Sembra una rana malnutrita Fa perfino troppo schifo per mangiarlo Prendilo E buttalo nel fuoco C'è qualcuno nascosto lì? Laggiù qualcosa si è mosso Lì Sta fuggendo Che... che... che incantesimo è mai questo? Un cimelio perduto, Talion. Allora ricordi? Solo immagini fugaci. Anche se ora preferirei dimenticare. La tua famiglia? Forse è proprio quel dolore a unirci. Che cosa vuoi? Questo... sta scappando! I cacciatori devono aver seguito i Karakor Preso! Forza! Non vuole! La tua vile creatura si nasconde qui nei paraggi Si ricorderà tesoro Lo costringeremo Sì? Sì! Sì! Dobbiamo ritrovarlo e riprendercelo Zitto! Zitto, tesoro! Pensi che sia così facile sorprendermi, eh? No! Non facci male! Chiedigli del gioiello che cosa ne sa Lucente signore Sì! La conosciamo! Ci è venuto a trovare... In sogno Riesci a vedermi? Oh! Orrenda creatura! Il tesoro ce l'ha mostrato Ci ha mostrato i tesori del lucente signore Basta il dominelli Sì! Giuriamo! Giuriamo di servire il padrone Gli mostriamo i suoi tesori Tell them! Tell them! Io non mi fido di lui Ma ci serve Non desideri sapere chi sono E anche le fortuna Sì, sì. Nuove fondamenti. Resta calmo e continua a scavare. Altrimenti questa diventerà la tua bomba. Ho sentito dire che da queste parti si aggira un ramingo. Cosa? Un ramingo? Occhi aperti allora. Catturiamolo! Aspetta, sento un odore. Ho attraversato un piume l'altra settimana. Era quasi nero di spazzatura di un accampamento Uruk. Molto più bello. Così scuro e melmoso. L'umano! Addosso! Finito, libero. Fermo dove sei! Non ci credo che ci avrebbero uccisi per aver rotto qualche attrezzo. Gli altri non sono fuggiti. Aiutali! Venete gli occhi aperti nel caso in cui arrivi senza morte. Se lo uccidiamo, saremo tutti i capitani. C'è qualcuno che si nasconde? C'è qualcuno che si nasconde? Mi sudano le mani. Bill King tiene fuori e basta. Voi? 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 Quai va? Voi? No, no, no. No, no, no. Monte Fato è un posto orribile, pieno di rabbia e cattiveria. Al ritorno di Sauron, il vulcano erutterà ogni genere di sporcizia. Fumo, polvere e rocce che bruciano il terreno. È un avvertimento. Non rimarrò quieto a lungo. Un po' come tua madre. Non dirle che te l'ho detto, però. Ma quindi? Quindi è solo una roccia e nient'altro. Non devi temerla come non devi temere il Monte Fato, che ancora tace. E tesoro, se c'è una lezione in tutto questo, eccola qui. Anche un posto ripugnante come quel vulcano può produrre cose belle. Per generazioni il Monte Fato non ha dato segno di risvegliarsi. Ho visto Gil-Galad morire sui pendii dell'Ordruin, bruciato dal calore di Sauron. Qui la tempesta si addenserà e inghiottirà il mondo degli uomini. Così capisci chi comanda! Per il comandante! Ho sentito che ci sono guai grossi alle fauci. Sarà una bella battaglia. Chissà, magari ci trasferisco. Pensi che se spegniamo un pelle molle... Perché non vieni qui, Ramingo? Non dirmi che hai paura. Ramingo! Vieni qui se vuoi la mano nera. Quegli schiavi ti riempiono le orecchie di veleno. Ma taglia queste corde e Ratbag ti svelerà tutto. E cosa puoi sapere tu, più di tutti questi orchi morti? Avanti, bastardo! Fallo! Se muoio, non saprai nulla! Potrei anche assecondarti. E prendere la tua misera vita. No, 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 no! No, scherzavo! Quegli schiavi non hanno speranza contro gli orchi! Il loro piano vale quanto un pesce marcio! Ma Ratbag può dirti come pensano gli orchi! Ratbag farà funzionare il piano! Scopriremo tutto quello che sai. E' un po' di più. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu aiutimi, io aiuto te. Abbiamo un accordo. Vedi di non farmene pentire. Fantastico. Ora basta perdere tempo, eh? Prima, devo occuparmi di un certo capitano e di qualche Karagor. Vieni con me, Ramingo. Non fidarti di loro. Gli schiavi ti pugnaleranno alle spalle. Almeno gli Uruk ti pugnalano in faccia. Soprattutto alla gola. Vogliamo la stessa cosa, Ramingo. Vedi? Tu vuoi uccidere il capitano e qualcuno dovrà sostituirlo. Qualcuno come Ratbug. Quindi è Goroth che comanda? Nell'accampamento, sì. Ma non è un comandante. Rispondono direttamente alla Mano Nera. Quando sarò nella cerchia ristretta della Mano Nera, gliela farò vedere. Diventare capitano è solo il primo passo per arrivare a diventare comandante. Allora preparati a calpestarlo per bene. Come ti sei liberato, Verme? Occhio! Vingo, vai via! Attacca il Ramingo, non me! È un saldo più facile, ma la scala di vita! Lasciatelo stare! E affrontatemi, Uruk! Pronto a morire? Tiriamolo giù! Non me, la rade del Ramingo è molto finita. Sì! Borda il nemico! Ha preso Ramingo presto! Non me la cavo bene quando me lo trafitto! Brava, Ramingo! Ora immagina che questi cadaveri siano Goroth! Visualizza il tuo scopo! Goroth ha dato il tormento a Ratbug per anni! Quel brutto pezzo di Shrack! Praticamente facciamo a botte da sempre! Ma Ratbug non vince mai! L'ultima volta mi ha gettato nella fossa dei Karagor! Tutti ridevano mentre il Karagor sbatteva Ratbug in giro come una palla di stracci! Goroth la pagherà! La pagherà! Quel brutto pezzo di Shrack! Goroth tiene i Karagor Nei recinti! Dicono che non ami trovarci si troppo vicino! Fammi indovinare! Secondo te dovrei aprire i recinti! Goroth è sempre lì dentro! Non esce mai! Chissà dove fa pipì! Ah! Ecco perché quell'odore! Tu resta al riparo! Io penso a far degradare il tuo capitano! Splendido piano! Tu uccidi! Io aspetto! Sei una stratega geniale! Non mi dice che ci siamo liberati del capitano! Era un inutile Shrack! Chiaro! Altrimenti non sarebbe stato fatto a pezzi da un Karagor! Il cuore in piazzo non sarà così! Era ora che ci camminasse un capo degno di nota qui! Devo imparare a curare Karagor e Kraugo senza ucciderli! E' morto! Tutti insieme, forza! Ma credo! Ho visto! Guarda su! Ci stava aspettando! Lo chiamerò il padrone o l'oscuro signore! Non so altro! Ti stava aspettando! Grazie a tutti. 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 Siamo vicini. Quale di questi schifosi è Goroth? Goroth. Questa è la mia dimora, costruita con pietre di memoria. Il prossimo che dice che ho paura dei miei Karagor finisce male. Non funzionerà. Grazie a tutti. Ehi! Voi due! Ehi! Ehi! Mi sarebbe che portiate un corpo nella mia tenda. Mi daranno un bel trofeo. Vattene, scemo! Prendiamo ordini solo da Gorotho. Quello è il cadavere che dovete portare. Ora andate! Chiudi quella bocca! Portatemi rispetto! Vermi schifosi! La prossima volta capita a voi. Ora è Ratabag che comanda! Diamoci un'occhiata. Sì! E quando avrete finito, vi darò altri cadaveri da trasportare. Vediamoci all'incrocio. C'è un caro amico che sta per perdere la testa. Prima vengo resuscitato da uno spettro. Ora collaboro con un orco. Che altro mi aspetta? Dobbiamo usare le armi del nemico contro di lui. Gli orchi si odiano a vicenda, quasi quanto odiano noi. Qualche giorno... L'ho trovato! E' un'occhiata! E lo chiami duello? No, lo chiamo perdere un duello, Glob. Qui, qui, eh? Va bene, io mi metto qui. Facciamo in fretta o perderà la testa. Ammetto che l'idea mi affia. Acceca tutti i suoi occhi e la bestia non ti vedrà. Ammetto che l'idea mi affia. Ammetto che l'idea. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Brog. Grazie a tutti. Regalerò il tuo cadavro al mio padrone. Questi vermi non sono meglio dei Tark come te. Mostrerò a tutti quanto poco valgano. Spazio di manovra. Spazio di manovra. Spazio di manovra. Spazio di manovra. Lui sa cosa dobbiamo fare. L'hai già provato. Non mi fregherai con dei semplici trucchi. Oltar, che è mio! Spazio di manovra. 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 Ramingo! Questo sì che è un lavoro di squadra, eh? Vai, prima che io cambi idea È il nostro accordo L'accordo finisce qui Boh, se insisti, ma pensavo che... Va bene Aspetta, aspetta, Ramingo! Guarda qui Quando il comandante saprà della mia vittoria Mi vorrà come guardia del corpo E io cosa ci guadagno? Un traditore è sempre utile Io mi occuperò di uno dei comandanti E tu uccidi gli altri quattro da solo Poi ci rincontreremo al campo di addestramento Farò in modo che il comandante sia lì Quando tu sei pronto Che ne dici? Fa in modo di tenerti la testa sul collo stavolta Ma certo Cioè, è il mio piano Orchi Ratbug ci ha fatto scalare le gerarchie senza pensare al pericolo Possiede un'inclinazione naturale al fallimento Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Avete mica visto quel fantasma che ci sta spiando? C'è qualcuno nascosto lì? Grazie a tutti I nostri guerrieri si meriterebbero di una vita E' vero Solo sempre Vivena di verme Per topolini Dove si nasconda? Ruffana un altro cadavere e il tuo li razzingerà Mostrami un altro tesoro Dei tuoi sogni Sì Sì Ci faremo valere Lucente signore Vedrai che siamo tuoi amici Portaci Sì Presto Venite Forza Venite Vieni Vigora devi seguirci lucente signore andiamo ai manufatti l'ultima volta non c'erano orche qui no ma sono come i rati Gimub era letto, io no prova a fuggire come i suoi schiavi non ti prenderò rischerò direttamente i cattivi lassù uccidili quegli schiavi con il cuore lucente signore ci porterà il tessaro si, noi lo ubbidiamo e lui ci premia lassù, lassù dei cattivi ci piace lucente signore regale buon profumo come di pesce ma c'è anche ramingo bugiato brutto ramingo puzza ci fa male ci ha derubati come i Baggins Baggins ce lo mostra e lo prendiamo ce lo mostra e poi lo ruba no no noi lo prendiamo lo prendiamo da oh sono affilati non fanno male non fanno male belli affilati mostraci lucente signore a tuo amico sembra piacere metterci in pericolo ne vale la pena per svelare il mio passato non non Stop! Un così bel regalo. Che regalo. Ma dov'è il tesoro? Qualcun ladrunco, vieni qui! Indicente signora! Talion, lascialo. Perché inseguiamo questi sogni? Non danno risposte, solo altre domande. Questi non sono solo sogni, Talion. Il mio potere cresce ad ogni visione. Il padrone ci protegge. Il ramingo deve andare. È pericoloso qui. Lo aspetteremo alla Torre Antica. Dole! Sì Sì Quel mezzuomo Gollum ci tradirà e ci consegnerà la mano nera appena ne avrà l'occasione. Non ama l'oscuro signore. Quella creatura sarà importante per il destino della terra di mezzo. Lo sento. Beh, e dov'è? Il tuo amico è un bugiardo o un codardo? Forse è per colpa delle tue minacce. Andiamo a cercare il tuo prezioso tesoro. Il piccolo mostro non è qui. L'aquila caccia le sue prede dall'alto. Faremo lo stesso. Queste torri non furono costruite dall'oscuro signore, ma contro di lui. Ora sono rovine, sepolte nell'ombra. Un graug. Mi servono almeno venti uomini per abbatterlo. Allora troveremo un altro modo. Precipitarsi nella grotta ci porterà dritti in bucca ai graug. Una freccia al posto giusto è quel che serve. Notevole, Talion. Questo distrarrà il graug per un po'. Qui la morte ammorba l'aria. Ghul. La cosa non mi sorprende. Pare che il graug abbia vinto il duello contro i Karagor. E ora è pronto per un altro. Creature della notte, partorita dal ventre della Terra. Per un altro. Aaaaaah! Solo tu sei capace di andare. Quanto... Celebrimbor. Celebrimbor. Il grande fabbro della seconda era. Ne ho sentito parlare. Ora ricordo il mio nome. Ho canobbiato la storia della terra di mezzo. Forgiato gli anelli del potere. Fuggi sciocco. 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 Finalmente! Sono io il responsabile di tutto questo. Ecco perché Sauron mi vuole. No! No! Il Lucente Signore è buono! Ci protegge! Chiudi quella bocca! Cattivo Ramingo! Non conosce il Lucente Signore! Conosco la sua leggenda! Sauron ti ha ingannato perché forgiassi gli anelli! Ha torturato sia te che i tuoi! Il tesoro! L'ha fatto il padrone! Dove... Non rammento nulla di tutto ciò. Che importanza ha? Il padrone deve ricordare! Si deve! Noi... Cercheremo altri tesori! Sì! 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 Mi aggrappo a stralci di memoria, anelli del potere. Nove agli uomini, rovinati dal loro potere, divennero gli spettri dell'anello. Sì, i Nazgul. Ma i Nazgul furono distrutti. Come molti di coloro che toccano gli anelli del potere. Ehi, sentite, non c'è bisogno di nuove ferite oggi. Questi uccelli mangiano già abbastanza. Maledetti! Quando sarò comandante, questi uccelli mangeranno voi! Hai visto? Puoi tirarmi giù. Sto bene? Non mi sono fatto niente. Se ti so cosa stai pensando, non è stata colpa mia. Vado dal capo a dirgli che ho ucciso la guardia del corpo. Quello si gira. E ha la faccia identica al verme che ho... che abbiamo appena ucciso. Ciamelli! Chi l'avrebbe detto? Devi farti vivo per prendere il posto del comandante morto. Ma il comandante non è morto. Lo ucciderò io! Buone idea. Allora ti seguo. Funziona. Una piattaforma d'addestramento. Vediamo come se la cavano davvero i soldati del comandante. Scuoti una gabbia e tira fuori la bestia. Se Ratbug riesce a diventare comandante, sarà solo questione di tempo. Prima che ci conduca alla mano nera. Ratbug ha ucciso Goroth e pure il Boya. Com'è possibile? Quelli erano degli Uruk fortissimi. Non ci creda. Che Goroth sia morto è un conto. Ma pure il Boya? Se Ratbug è davvero un campione, mi taglio la gola da su. Ratbug ha massacrato il capitale. Forse è un vero Uruk. Dipide con me. Il comandante era fuori di sé per la morte di suo fratello. Più che altro perché l'ha ucciso Rabban. Credo di aver sentito qualcosa. Eh! Inseguiamolo! Forza! Battete con me! L'ho trovato! Nassoro! La truppa! Il dolore del mio giamello è che c'erà in te. Così non supererai mai! Non è la mia guardia. Affenderemo il tuo cadavere a narco! Non muoverti! Vi faremo a pezzi! Smettilo di provarci! Capita parte! Lo uccido io! Lo uccido io! La battaglia non è affatto finita, Tark. Finalmente! Sono un comandante! Romingo! Abbiamo vinto! Ora rispetta il nostro accordo. Oh... Stai tranquillo. Il comandante Ratbug farà in modo che nessuno rovini il tuo piano. Bene. Ma... Non posso parlare per gli altri comandanti. Non preoccuparti di loro. Mi daresti la tua... Mi serve una lama migliore. Dicono che il Romingo sia maledetto. Se è maggio a tutti i spettri, dobbiamo dappure mantenere gli occhi aperti. Dicono che il Romingo sia maledetto. Sì. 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 Grazie a tutti. Mettiti comodo, Talion. Da questo qui abbiamo ottenuto informazioni preziose, prima che perdesse la testa. Questi orchi non sanno nulla. Stiamo perdendo tempo. Perdendo tempo? Abbiamo scoperto dove nascondono la polvere esplosiva. E cosa vuoi che me ne faccia della polvere esplosiva? Fa parte del piano, amico mio. Mi interessa solo ciò che ci condurrà alla mano nera. Sei ansioso di trovare la mano nera? Nessun problema. Ti porterò da lui. Con un po' di fortuna, gli Uruk non hanno ancora scoperto la polvere esplosiva. Dovremmo liberare i miei uomini per scoprirlo. Credi che la polvere esplosiva possa stanare la mano nera? Lo spero. Il nemico è al fosso degli Uruk, dove molti dei miei sono prigionieri. Prego che anche Erin si trovi lì. Io mi occuperò degli Uruk. Potremmo usare una tattica più furtiva e metterli fuori gioco usando la loro debolezza. Il Grog. Hai mai sentito parlare dell'Itlas? È tossico, nonché perfetto per avvelenare gli orchi. Seguimi. Quando disertai dal Cancello Nero, mi ammalai. Fu Erin a guarirmi. È per lei che ti sei unito alla tribù? Mi sono tutti cari, ma lei di più. Non sono molti gli accampamenti in cui possono aver portato Erin. Credi che possa essere qui? Me lo sento. Spero per te che sia vero, Yergon. Io starò di guardia. Stai attento, Ramingo. Quando vedo quel Tark, Ramingo, lo faccio soffrire. Spero per te che sia un'altra tribù. Non avremmo dovuto torturare gli umani così tanto. Perché hai lasciato quei pelle molle morti per terra? Il Capitano mi ha mandato a caccia di Karagor. Ho notato che ti stai allenando a colpire il nemico alle spalle con l'ascia. È perché tutti i nostri nemici scapperanno di fronte al nostro potere. avresti dovuto vedere come uno dei nostri cacciatori ha ridotto un pelle molle ieri. C'è qualcuno che si nasconde? Io non perdo mai! Spingiamo giù! Spingiamo giù! Più avanti ci sono altre piante. Seguimi. Dove hai trovato la polvere esplosiva? L'ho comprata da un nano iracondo. Gli abbiamo preso la polvere e gli abbiamo lasciato le nostre impronte. Ragionevole, no? Ti sei rivelato un comandante capace per essere un disertore. Solo perché lascio il lavoro duro a persone come te. Sta arrivando un comandante e pare che sia una vera carogna. Una volta l'ho visto combattere e non ne ha lasciato vivo uno. Bene. Finalmente toglierà di mezzo quel Tark puzzolente. Una volta per tutte. Ho sentito la creatura di cui ci hanno parlato. Hanno usato un po' in giro... A Mordor perfino i fiori sono letali. Ci sono cose molto peggiori dei fiori qua giù. Non mi importa di Oktrack. Ci meritava di morire. Ci sta bene. Così imparare ad essere così lento con la spalla. Avrebbe dovuto accorgersi del graug e stare pronto. Però è stato bello vedere le tacce dei pelle molle. Fate un po' in giro. Si chiama il mio C. Allora non mi importa, è anche così lento. Questa esatta. Non mi importa se non mi importa. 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 Non credevo che Sauron sarebbe mai tornato L'oscurità sta calando su Mordor Presto non soccomberle sarà impossibile Quando capimmo di non poter sconfiggere gli orchi Cominciammo a vestirci da schiavi Ci infiltravamo negli accampamenti per liberarli Molto audace Forse, ma per lo più finivamo in catene anche noi Almeno avevamo il costume adatto Quando venni salvato dai reietti Mi dissero che c'eri tu a capo di quelli mandati a catturarmi Mi sono offerto volontario I nostri raminghi ti avrebbero ucciso Non potevo permetterlo Quassù Abbiamo quasi tutto il veleno necessario Sono impaziente di vederne gli effetti da vicino Allora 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 Questo dovrebbe bastare Ora devi solo avvelenare il grong Non sentiranno l'odore del veleno? No Ma se ti vedono Dubito che lo berranno Gli Uruk si trovano al cancello principale Per il bene dei miei Resta nell'ombra Radunerò i miei uomini e aspetterò Saremo pronti a prendere la polvere quando il campo sarà libero Ricorda Talion Non farti vedere Questi Uruk hanno ucciso schiavi per molto meno È scappato un gol E ora qualcuno deve andare a prenderlo E ora qualcuno deve andare a prenderlo Beh non io Ho ben altro da fare Lasciamolo pure gironzolare Magari calpesta un paio di furie Cos'erano quelle urla orribili qualcosa La pattuglia aveva quasi preso quel vermiciattolo che ci sta spiando Ma poi gli è scappato di nuovo Io non ho paura La presto volta che ritrovo uno Imparo a trovare Basta uno per fatti appoggi Ho sentito di nuovo degli strani rumori Anche noi Hanno terrorizzato gli schiavi Non piace molto nel libro Secondo te Chi lo sa E chi se ne frega Qualunque cosa sia La uccideremo quando la vedremo La uccideremo quando la vedremo Avete visto quella creatura strana? Quella che ti gira intorno e ci spia in nascosto? Hanno cercato di ucciderli migliaia di volte Anche se mi tagli la testa Me la riattacco E continuo a contattare Tenete gli occhi aperti Nel caso in cui arrivi il senza morte Se lo uccidiamo Saremo tutti i capitani Al diavolo Se lo uccidiamo E non si rialza Usciremo da Mordor Di fianco all'oscuro Signore In persona Per forza che brucia così bene Se sei armato solo di malestra Devi sperare di ammazzare il dito fin Lontano Presto ci ordineranno di trasferirci al lato Provinuto! Provinuto! Grazie a tutti. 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 Vieni con me. Forza. Sono io! Oh tesoro... Tenevo di non rivederti più. Lo sapevo che eri viva. Lo sapevo. Ci saranno altre battaglie, Talion. Ma troveremo la pace. Dove sono le rocce che il capitano voleva usare per la nuova fortezza? Dove sono quelle rocce che il capitano voleva usare per la nuova fortezza? Arrivano, arrivi... Solo la roccia resiste. Solo la roccia resiste all'inondazione. resiste alle ondate del comandante e lui ci affronterà. Nell'arsenale di Lur... No. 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 Noti e altri parte della sotto. No. Non ci Sento uno, tu! I ragazzi stanno arrivando, Ramingo! No! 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 Ecco, ci risiamo! Penso che tu sia un problema! La mia è riprova! Riprovarci è da per partiti! Guarda le pezzi entrambi! Ora non comandi più! Deve superare la nostra guardia! Eccolo! Barbe! Impegnati un po'! Finora mi hai molto deluso! E' io che avevo anche attirato la roba! E' io che avevo anche attirato la roba! Fermo! Fermo! Ramingo! Componiamo una sinfonia di ossa rotte e di arti mozzati! Sei pronto! Fermo! Fermo! Rvaccine! Estai passati tanto! Hallori più st sensili! No, no, no. No, no, no. La sua spada con i vostri corpi! Colpitelo! Morirà di sanguoto! Fermo dove sei! La sua spada con i vostri corpi! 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 No, no! No, no! Sentetevi! Pronto ad assaggiare le nostre! Sono troppo forte per te! Prego che ti uccida! Non muore a te! Prego che ti uccida! Spadea, battetelo! I miei Uruf vi faranno pezzi! Niente male! Ma stavolta affronterai un vero comandante! Arraggiti, fermi! Pronto, fermi! Chiederò al mio padrone di lasciarti vivere così potrò sbudellarti lentamente e farti urlare! Hai fatto un grave errore! Resta lì! Non vincerai mai! A noi letto! Giovane! Ai vecchi tempi gli uomini sapevano combattere! Siete tutti deboli! Sììììììì! Alla sopra! Sorda! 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 No, no, no. No, no. No, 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 No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Uno di noi due morirà. Si vede che stiamo facendo un buon lavoro. Non so, non so. Sai di cosa sono capaci questi mostri? Restare qui è una follia. Sì, ma le cose sono cambiate. Non capisci? Non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. L'oscurità della natura. L'oscurità della natura è indomabile. Non so, non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, non so, non so. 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 via libera perfetto talio ora assicuriamoci che i nostri uomini possano spingere il carro fino al monumento restando inizi la corruzione del male è rapida questa rovina gondor non deve caderne preda andiamo fermo qualcosa si nasconde nel buio dei ghoul ci strapperanno la carne dalle ossa l'accampamento degli uruk è qui stermi da lì così i miei potranno passare se ti servirà aiuto sarò vicino un'acqua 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 Un Garagor! Assaggia la mia lava! Un Garagor! Un Garagor! Adesso ti hai fatto! Oltre a te a te a te! Un garagor c'è una maniera! Un garagor! Un garagor! Un garagor! Sì Di nuovo fianco a fianco Chi l'avrebbe mai detto? Non allontanarti I miei uomini possono approfittarne per spingere il carro sotto al corpo Calmatevi bestie Avrete viscere di Urk in premio I morti si lamentano sotto i nostri piedi Arrivano! No! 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 Caragor, i nemici si avvicendano Ecco il monumento È un tributo all'oscurità, costruito col sangue della mia gente Gioirò nel distruggerlo Guarda, presto quel monumento cadrà Ecco Talion, dipende tutto dalla tua capacità di sgombrare l'avamposto Solo allora i miei uomini avranno via libera per distruggere il monumento Gli Uruk sono sempre meno, ora che i loro comandanti sono caduti per mano mia Non so cosa fosse, ma non ha avuto il coraggio di affrontare Torniamo al lavoro Al diavolo, devo andare a caccia Non importa di cosa Porta qui il nostro irradiare, ragazzo Nell'arsenale di Nurt ci sono degli esplosivi Quindi immagino che ci schiereranno lì se il senza morte crea problemi Gli schiavi hanno sorvegliati più da vicino Sono secoli che non vedo il capo Dove c'è il naso? Sotto una noccia Insieme agli altri verdi Spingiamo giù Stop Sotto una noccia Sotto una noccia Ascolti! Ascolti! Uomini! Al cancello! Io mi occuperò degli Uruk! Voi pensate al carro con la polvere! Scusate! Avanzate! Gli Uruk non vi faranno del male! È la tua fine! questo non è nulla rispetto al dolore che già ci strazia non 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 No Il carro In arrivo Insieme Disfruttavo il carro Insieme Insieme No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. I comandanti locali non hanno fatto nulla per impedire il sacrilegio? Sono caduti in battaglia, mio signore. tutti tranne per me, tutti tranne per fortuna sei ancora vivo. ora, portami la testa di questo senza morte. vieni a prendertela. guardate! guardate! guardate e imparate l'arte della morte! è ora! è ora che tu muoia! è inarrestabile! finitelo! guardate! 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 E' ora che tu muoia! Dategli il colpo di grazia, verbi! E non fate di valere qualcosa! E' ora che tu muoia! Lo scuro, signore, regnerà! E' questo il meglio che sai fare? Ti mostrerò che cos'è il vero dolore! Ti mostrerò che cos'è il vero dolore! Sei fornato dalla tomba solo per incontrare la morte eterna! E' questo il meglio che sai fare! Torno alla terra senza morte! Se vi prese siete morti, no! Ti distruggo! Non è il tuo momento! Guardate! Guardate! E' in manca! Com'è la tua vendetta? Non sono dolci le tenebre? Se sei stato impaziente, avremmo potuto scoprire molte cose. Ha massacrato la mia famiglia di fronte ai miei occhi! Tu cosa avresti fatto? Parli con i vivi? O solo con i morti? Chi sei? Mi chiamo Litariel, dal mare di Nurnen. Sapevo di trovarti qui. L'ha predetto mia madre. Beh, Litariel del mare di Nurnen. Aresti dovuta rimanere dove eri. Qui non c'è altro che morte. Marwen, regina della riva, desidera parlare con te. Ha visto le tue sventure in sogno. Una regina con le visioni? Visioni del ritorno del grande Celebrimbor. Desidera fargli un'offerta. Che genere di offerta? Non so altro. Devo fare profiste. Il ritorno a Nurnen sarà lungo e pericoloso. Sono accampata qui vicino. Accompagnarti sarà un onore. Abbiamo sconfitto il martello di Sauron. Ma restano ancora il Capitano Nero e la Torre. E il loro padrone. C'è qualcosa di strano. Non c'è dubbio. L'odore della carne fresca attira sempre gli spazzini. E viaggiano spesso in branco. Andiamocene. Ora. La regina sarà felice di lui. Siamo qui. Siamo qui. Danna Marwen, regina della rida. Il ramingo caduto del Cancello Nero. Avvicinati. Secondo vostra figlia avete qualcosa per me. Non per te, Talion. Si sta facendo tardi. Presto, lo scuro signore e il suo esercito marceranno sul morto, ma... Rispereranno un grande potere per impedirlo. Sono qui per questo. Vai alla cicatrice di Morgoth. Sottrai... L'opera elfica e i ghoul. E trova... Il nano. Sii forte, madre. Di cosa soffre tua madre? Non si sa. È peggiorata dopo i suoi viaggi. Non esiste rimedio? Esisteva. Ma hanno invaso l'accampamento. Devo raggiungere la cicatrice di Morgoth. Forse troveremo le tracce dei ghoul vicino a quella carovana depredata che abbiamo visto nei pressi della gola. Ogni cittadella combatte l'ombra con la luce. Come fa la regina a sapere tanto di te? Il passato è visibile solo agli spiriti. Ma lei può vedere entrambi i mondi. Forse potrebbe condurci a ciò che cerchiamo. Quanti uruk morti. Dovrò ringraziare i ghoul prima di ucciderli. I ghoul sono spazzini. Si portano via tutto, tranne una cosa. Dobbiamo trovare le tracce dei ghoul. Ecco le orme. Come atterriamo gli esploratori di Marwen nell'imposta? Questa uruk è stata ucciso! Allora cosa vi è sputtato dal nulla? Tagliato porco in due? È stato sopra così, impari a placerare! Ramingo, grazie. Allora cosa vi è sputtato dal nulla? Passata, ciò che c'è? Grazie a tutti. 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 Sono Torvin, c'è un'esca per... c'è un'esca per ognuno di noi. Grazie a tutti. E la tua visione che le Brimbor? Usai i suoi insegnamenti per forgiare i tre in segreto. Acqua, aria e fuoco. Tieni. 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 perché... perché alla mia anima è stata negata la morte. Sei stato... Sei stato... vittima di un sacrificio di sangue. Come posso liberarmi? Distrogi la pallonera e i suoi seguaci e prenditi Mordor. Gli uomini di Gondor non mi aiuteranno. Non ti servono. e il tuo potere ti procurerà alleati... volontari o meno. Un esercito di orchi. Come? Come posso fare? La risposta è nella fortezza qui vicino, ma ciò che cerchi non rimarrà lì a lungo. Ma... Marwen consiglia rapidità. Il futuro va compiuto. Nessuno di voi ha visto il capo? Lo staranno promuovendo. Se lo merita. Dopo quel combattimento. O, lo strancio di Gondor. Non ciò che ci siamo. Allora fai con parte. Non ciò che ciò che c'è... Del futuro va accont 그래. Allora fai con l'čancio. È assolutamente molto. Allora... O, sì. Il cavernicolo mi ha detto che il suo caragor è addomesticato Il cavernicolo è un bucciardo Non è loro che cerchiamo Ma ciò che riportano Voglio salvarli comunque Non farti accecare dai sentimenti Secondo la regina la chiave per ottenere un esercito di orchi è in questa fortezza Marchiando quegli arcieri potremo formare un esercito e salvare quegli uomini Forse dovrei esporre le loro modelle Ora mi appartieni Minchino a te Prezzami la volontà e la schiena I uomini di Gondor sono un flagello Sarai assoggettato col terrore Ma ora basta Ora ce le riprendiamo Insieme alle loro vite Mira la luce dei miei occhi Contempla le fiamme blu che ti salveranno La mia vista penetrerà la tua volontà mortale Lasciati condurre dall'argento I uomini venuti a massacrarci Ma l'era di... Scrutta la fiamma Se desideri la redenzione Boca Marwen Regina della riva Lei ci vendicherà Ti ordino Grazie a tutti sono tutti ci hanno traditi uccidete i regnetati tutti insieme ci ha mandato la signora della riva la regina ha detto di attendere che lo scontro finisse ma gli orchi ci hanno hai visto le sue visioni si avverano sempre sì ma ti avevo detto avete qualcosa per me la regina ci ha mandati qui per questo a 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 finito come sapevate dove trovarlo me l'ha mostrato non mi avete detto cosa volete in cambio solo che tu scopra di cosa sei davvero capace cerca un orco capo fallo diventare comandante e tutti i suoi soldati saranno tuoi e dove dovrei condurre il mio nuovo esercito portalo portalo da me e te lo mostrerò marwen ha detto che vuole un esercito non formeremo un esercito ma lo comanderemo dobbiamo trovare un capitano uruk da soggiogare nei paraggi c'è uno schiavista di nome grubrick lo costringeremo a servirci dove conduce la strada mia c'è il modo migliore non i non sono più del previsto dovremo eliminarli per isolare il capitano Oh no! Uno schiavo nell'accampamento più avanti è un membro della Resistenza. Non importa, qualunque cosa fosse Guanda... Cancella le tenebre! Sporco umano! Non sai niente del dolore, ma ora te lo spiego. Siamo a troppi, Ramiso! Col cavolo! Obedisci me! Sarà? È un preciso momento! Ad�ante! Perché sono stati! È stato il vostro σε- dobbiamo farne una guardia del corpo se vogliamo che diventi comandante e dal primo rombo del tuono che nasce presto la tempesta unitevi a me o assaggiate la mia spada vattene io servo un altro devo aiutare Grublik a eliminare coloro che lo sfidano ti ucciderò lentamente grazie Sì, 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 sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 . Sì. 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 Ti sono solo d'intralzo, Talion. Sei ferita per colpa mia. Sono io a intralciare te. Sei una vera guardiera. Non ho mai incontrato una donna con tale forza in battaglia. Non ho scelta. Di fronte all'oscurità, cercare la luce è il nostro dovere. Sì. Mettiamogli le braccia. Sì. Tranquilla. Sono qui. Affrettiamoci. Ho la gamba rotta, ma non ti spero. La torre di Sauron mi ha interrogato per scoprire dov'è. Ma non ti ho tradito. La mia fede in te era fondata. Com'era la mia in te. Dovremmo essere là fuori ad affilare le armi sui teschi dei nostri nemici. Idiot. Come credi che faccio? Me l'ame a perdere in te. E' perchè in loro... Non finiscono mai. Sono troppi persino per la mia spada. La mano nel Re è vicina. Mi sa del mare. Andiamo perché! Votrano. руд Unsule. ora. Evvvvvvvv, sono stati qui. E' scappato il riberto! Dov'è? A caccia! No! E' morti scadi a te nel tocco e gli schiavo! Trovate niente! Qui, riposati! Perché l'hai fatto? Per fermare il sangue! Perché sei tornato a salvarmi? Avevo una famiglia. Una moglie. Un figlio. Gli ho sepolti con tutti quelli che conoscevo. Resta con noi. Mia madre ti aiuterà. Non posso. Sono un estraneo. Per la mia gente sarai un eroe. Laggiù! Puoi farcela da sola? E' questa la risposta? Signora! Aiutala! Siete ferita. Vi aiuto io. Dovete andarvene immediatamente. Qui non è sicuro. Grazie. Rabingo. L'Italia e lei e i suoi uomini non sopravvivranno a Mordor. Devono fuggire o perire. La manno nera pagherà per questo. Non mi ha visto. Una morte pulita. Non sprecheremo niente di lei. Come ti chiami, raminco? Talion. Che cos'eri? Un talente? A dire il vero, ero un capitano. Oh, mi scuso. C'è un capitano tra noi. Beh, allora, diamoci una mossa, eh? Arriva il capitano. Meglio affilare le spade, sì. E lucidare per bene gli stivali. Allora, dimmi, mio capitano. Hai mai dato la caccia a un graug? Un graug a ciò che mi hai promesso? Sì. Non un graug qualsiasi. Più grosso che abbia mai visto. Stiamo pronti. Non avrò problemi. Mi hanno addestrato bene. Il mio cane Argento era addestrato bene. Eppure un mannaro se l'è mangiato. Cacciare non è questione di regole. Non aspetteremo il riga che qualcuno giochi con le nostre vite. È una questione di istinto e di coraggio. E come vedi, io me ne intendo abbastanza di entrambi. Puoi imparare a cacciare? Segui. La caccia è preda di se stessa. Devi imparare a domarla. Prima lezione di caccia al Caragor. Non morire. A che cosa ci servono? Li cavalchiamo. Sono validi ausili per le nostre cacce. Le bestie non hanno paura del tuo grado. Per loro siamo solo bocconcini. Quando vai a caccia, capitano, la caccia ti cambia. Si spera in meglio, ma... Non è detto. Quando cacciavo i mannari, li ho capiti immediatamente. Ma i Caragor sono una razza completamente diversa. Ci ho messo quasi un anno. I Caragor odiano l'acqua. Una volta ho provato ad attraversare un fiume sopra uno di loro e si è arrampicato su una scogliera con me sopra. Incredibile quello che fanno pur di non lavarsi. La caccia è la mia padrona. Bella, emozionante, coinvolgente. E non si lamenta come mia moglie. Non hai vissuto davvero finché non vai a caccia, capitano. L'aria ha un altro odore. Sa di trionfo. Ramingo, di qua! Quello laggiù sembra parecchio aggressivo. Non puoi prendere di sorpresa un Caragor. Difiuta a un miglio di distanza. Allora che cosa proponi? Perché non vai a presentarti? chiedigli un passaggio. Quando un Caragor carica hai due possibilità. Abbatterlo o finire faccia a terra. Non si monta un Caragor al primo tentativo? Ho perfezionato il mio metodo a furia di cicatrici. Il Caragor ti ferisce? Stai andando bene resta dove sei. Vieni ti tocca. Sì, tu furia con lui. Anch'io ci ho messo più o meno lo stesso tempo a domarne uno. sei un talento naturale. Non ce la sei cavata malissimo. Dove ti sei allenato, capitano? Vengo dal Nero Cancello. Nero Cancello. È un bel posto? Suona un po' cupo. Cerchiamo. Sì. Cerchiamo degli Uruk. Ora che hai domato la bestia, vediamo se combatte per te. L'umano ci ha rimontato. Tiriamolo giù dalla bestia. l'ala Cancello. Ritaro, volt. Ho perso le tracce. Sei fortunato. Capisci, capitano? Anche la bestia più feroce può essere sfruttata. Nano, è molto che vai a caccia a Nurnen? Anni e anni. La terra era più rigogliosa. Ora è lentamente ricoperta da un fato nefasto. Come tutta Mordor. Sì, anche se il fato aggiunge del pepe alla faccia. Sai cavalcare un Karagor, ma sai anche sparare da sopra? Pensa a quelli in alto. Gli orchi a terra sono lì. Giovane era il mondo, le montagne verdi. Ancora sulla luna macchia non era da vedervi. Nessuna parola scrittura o luna era sbagliata. Quando lui il testato si camminò in ferra solitaria. I demoni anonimi colli e bollate, le vette da sorgire hanno sbagliata. E' un vero massacro. Dopi tutti. Ossidiamola bene. Non arrivano a comprensione, non da vedervi. Ancora sulla luna macchia non era da vedervi. Nessuna parola. Spero di non prendere fuoco alla barba. Non si diamo il Karagor, non d'accordo. Non male capitano, hai imparato le basi. Ora attacchiamo un altro gruppo. Cerchiamo un altro accampamento per la prova finale. Combatti come preferisci. Hai terminato le lezioni? Quante chiacchiere! Devi pensare rapidamente. Quando affrontiamo i Graug, non puoi contare sempre sul mio aiuto. La caccia è disciplina. È allenarsi a intuire il momento perfetto, invece di farselo suggerire. Una volta ho seguito una grande aquila fino al suo nido. Ho deciso di risparmiarla, prima che mi gettasse di sotto sulle rocce. Orti a caccia! Tanto per cambiare! Diamogli noi la caccia! Ammazziamoli! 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 Ah, mazziamo quest'unica vita! Ha perso le tracce, sei lì. Cosa ha la tua là? Te ne sei perso uno. Fermalo, prima che chiami i rinforzi. Torvyn è troppo silenzioso. Qualcosa non va. Va da lui, Talion. Forse dovremmo seguire il cacciatore. Sarai un bel bucconcino, nano! A Torvyn serve aiuto. Vado bene tutte per uccidere... Eh? Cos'è stato? Uccidiamo di Caragor! Questo è il brimido della caccia. Comunque ce l'avevo in pugno. Che serve cavalcare Caragor per uccidere i Graug? Quante domande, capitano. Ma tu non dovevi eseguire gli ordini? Metti alla prova la mia pazienza, Torvyn. Sta' attento e rispetta la bestia. Servono dimensioni e potenza per affrontare un Graug. Ricorda, il rispetto va guadagnato. E chissà, magari... Magari ti chiamerà anche signore. Questo nano è lontano da casa. Non sempre gli erranti sono perduti. Non lasciarti spaventare dalle mie cicatrici. No, affatto. Anche io ne ho qualcuna. Ci credo. Che tipo di cicatrice hai rimediato al cancello nero, eh? Da scheggia. Ti sei rovinato la voce urlando ai tuoi soldati di combattere. Vacci piano. Ho cicatrici profonde. Queste me le ha fatte il possente Graug. Ha ucciso il mio... compagno di caccia. Che facciamo ora? Ho un'altra lezione per te, capitano. Forse questa non ti lascerà nessuna cicatrice. Che lezione assurda hai preparato questa volta? Colpire Crebain per prepararci ad attaccare il possente Graug? Vuoi cacciare i Graug? E va bene. Ma non uno qualunque. Questo è raro. È territoriale e abbastanza forte da reclamare questa terra come sua. Io e te siamo due intrusi. Capitano, ha mai ucciso un Graug? Questo sarà solo il primo. Così parla un vero cacciatore. Ho la sensazione che potresti riuscire a sopravvivere. Visto che è la parte più grossa di te, mi dice bene. Quindi hai un piano per uccidere quel Graug? Sì, capitano. E visto che sei bravo a obbedire, te lo rivelerò passo passo. Uno, mentre mastica un Uruk, vai alle sue spalle e colpisci quel bestione alla cabiglia per dissanguarlo. Perché non la gola? C'è solo un punto del Graug non coperto da scaglie a guzze. Per questo le debolezze si chiamano talloni di Graug. Vuoi che mi avvicini di soppiatto? Se ci riesci senza farti schiacciare, sì. Eccolo! Che esemplare magnifico! E farà una magnifica fine. E farà una magnifica fine. Se voglio dissanguarlo, devo colpire la cabiglia. Due, il sangue attrae i Caragor. Salta su uno di loro prima che ti calpesti. Così sarai veloce. Fatti inseguire, io ti aspetto. Sarà una bella corsa. Mi serve un Caragor veloce. A quel punto, Capitano, lo colpisci alla testa. Sembra facile. Cavalca, Capitano! Ehi, tu! Ho ucciso Graugo più grandi quando era un barbocchio con la barba lunga a solo 7 centimetri. Ehi, guardiscilo alla testa. Ehi, guardiscilo alla testa. Non c'è nessun altro. Dovrebbe essere morto. Hai sbagliato qualcosa. Sto eseguendo i tuoi ordini. Quello è il problema. Pensa con la tua testa. Ho un'idea. Non puoi cacciare con Graugo. Non puoi cacciare con Graugo. Che gran cacciatore. Degli orchi a cacciatore sono ben cacciatore. Grazie. E' sopra di noi. La mia lama ti strapperà la vita. Sì! Beh... Lo ammetto. È un po' insolito cavalcare un graug. Ogni tanto è bello improvvisare, eh? Bene, capitano. Siediti. Hai mostrato istinto, buon senso e rispetto. Addestramento finito. Hai coraggio. Andiamo a far danni? Sì. Le tenebre di Mordor non sembrano avere effetto su quel nano. I sette anelli del potere non hanno trasformato i re dei nani in spettri, come è accaduto ai nove uomini. Sono ostinati e il male non riesce a dominarli. Per questo Sauron ha giurato di distruggerli. Sauron ha giurato di distruggerli. Torbin! Salta su capitano! Ah ah ah! Si va a caccia! Ah ah ah! Una cavaltatura letale come... Attenco! Questo vuole evitare! Dovrai domarlo! Ma almeno così non ti sei messo di amore! Vai con calma capitano! Se siamo fortunati forse il ground morirà di vecchiaia! Questa è la caccia di una vita per quanto breve! Sai dove andare, vero? La vera domanda è, sei pronto per cavalcarlo? Qualunque cosa accada durante la caccia, pensa sempre cosa farebbe Torbin. Anzi, è una lezione di vita che vale sempre. Spero che ricordi l'addestramento, altrimenti il possente Graug ti schiaccerà contro il muro. Sono pronto a combattere il Graug. È quello che fai sempre. Lotti! Niente arte, niente finezze. La caccia non è solo colpire e uccidere. È una cosa più grande. Dal tuo punto di vista, nano, tutto è più grande. Sì, questo Graug è molto grande. Ah no, mi stai prendendo in giro. I Graug sono fra le specie più antiche di Mordor. E fra le più letali. È passato molto tempo da quando ho affrontato questo Graug. Speriamo che non sia invecchiato bene come me. Una volta, col mio socio, ho inseguito un Graug da Monte Dolme, da Nokrod. Dopo averlo ucciso, siamo rimasti bloccati sotto la sua zappa per due giorni. Ah, che bei tempi. L'ultima volta che ho visto la bestia, io e il mio socio l'abbiamo inseguita nella sua tana. Come sei sopravvissuto? Fortuna! Il Graug mi ha tramortito. Quando mi sono svegliato, aveva divorato il mio socio. Affrontarlo da solo era stata una condanna a morte. Do la caccia a questo Graug da quasi un decennio. La mia dedizione a quest'unica bestia è stata totale. Dedizione? Non sarà che predichi meglio di quanto cacci? Divertente, capitano. Ma sarò io a ridere quando la bestia ti mangerà vivo. Il possente Graug sarà la mia eredità. I nani parleranno di Torbin, il cacciatore, per generazioni. Mi assicurerò che nominino anche te di tanto in tanto. I Karagor sono troppo quieti. Il Graug non deve essere in casa. Entriamo e aspettiamo. Un'imboscata. Molto militare. Mi piace. E' un'ascia. È affilata come quando nostro padre la fece. No! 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 Ti ricordi di me? Sì, esatto! Avanti capitano, che aspetti! L'ordine! Il Nau è caduto. La storia si ripete. Facciamo come ha detto Torbid. Numero uno... Lascia perdere, improvvisiamo. È troppo forte! Devo attaccarlo da lontano. Un colpo al cranio lo disorienterà. Sì. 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 Fuori, brutto bastardo! Penso che sia morto! Questa sì che è una caccia al ground! Puoi ben dirlo! La prossima volta non ti divertirai da solo? Oh no! Dovrai aspettare! Anch'io ho una preda da seguire! Avrai bisogno d'aiuto! Io potrei... Potrei... Ma devo farlo da solo! Beh, se sopravvivi... Vieni ai Monti Azzurri! Ho molti amici! Gli svuoteremo le scorte di birra! Ho visto quanto bevono i nani! Spero di incontrarti di nuovo! Come... Come ti tiro fuori di qui, eh? Ha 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 ha! Ora che la caccia è finita, spero che Torvin trovi la strada di casa. In quel caso scoprirà che casa sua non è più come l'aveva lasciata. Non può essere meglio di quello prima. Se ho... Grazie per essere... Ha corso il nostro aiuto capitano. Sì... Non credevo che la regina potesse apprezzare i miei traffici, signora. Eccoli! Orchi! Sono pessimi passeggeri. Ma non i peggiori. Occhio a quell'asse! Ehi! Non toccare! Regina Marwen. Sono felice che stiate meglio. Le barche sono pronte. I marinai sanno qual è la tua destinazione. Bene. Per quanto ti obbediranno gli orchi? Credo per tutto il tempo che voglio. Vi sono debitore. Te dobbiamo la vita, Talion. Pensa a porre fine a questa folia. Signora. Ehm? Eh... Shrek! La Shrek ci ha fatti sanguinare! Ci ha massacrati! Rubato le menti! La volontà! Contro Morador! Ora! Basta! Riempi l'aria col pianto degli Uruk e la terra col loro sangue! Per la terra di mezzo! Garoth! Per la terra di mezzo! Per la terra di mezzo! Per la terra di mezzo! Feccia! È il nostro ultimo incontro, Tark! Ho perso la pazienza con te! Muori! Arrenditi! No! Alliamoci! Usiamo la testa per comandare! Siamo alla resa dei conti, la fortezza della mano nera. È una trappola. Il silenzio ci sfida. Di che stregoneria si tratta? Non ti aspettavo. I miei soldati ti hanno dato un detto benvenuto. Dove sei? Fatti vedere! Questa è opera della torre. La mano nera ti stava cercando. Ma sarà un piacere farti fuori personale. personale. Inchinati. E io ti porterò dall'oscuro signore in con me. No, mai. Per nessuno. L'oscuro signore ti perdona, Celebrimbor. Torna da lui e abbandona quest'uomo morto. Alzati ora e combatti! Non c'è bisogno, Ramingo. Celebrimbor è il tuo male. Chi ha scelto? Silenzio! E può liberarti quando vuole. È solo questo che sei, Ramingo. Uno strumento del creatore d'anelli. Come vuoi. Che gioia affrontare un cuore così ferito infirato. and che gioia e che gioia e con il mio combattere di ciò che sei Sì, sì, sì. Non rivedrai più la tua famiglia. Non eravamo maledetti. Mi hai ingannato. Era opera di Sauron. No, sei stato tu! Dovevo morire con la mia famiglia. Credevo a nell'assi vendetta. Posso lasciarti. Ma c'è solo un modo per chiudere il cerchio. La mano nera rimane. Non per molto. L'Italia. Non c'è... Non sono degno della tua vendetta, padre. Perché combattere? Presto saremo insieme. Presto, per sempre. Presto, Celebrino. Presto. Rotte bestie... Vagliano questa. Ma gliele abbiamo rubato. Che ci sono tutti? Che ci sono... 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 Perché... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quell'anello era mio. Dove lo nascondono? Dove? Sparisci. Il tesoro è... Nostro! Nostro! Sauron sa che si è qui. Non facciamolo attendere. Sauron sa che si è qui. Sauron sa che si è qui. Sauron sa che si è qui. Il vero potere del senza morte! Dicono che hai donato la libertà alla strega della spiaggia. La libertà di morire col suo popolo. Specia umana! Dov'è il tuo esercito di traditori? portamela qui! Giustiziero fino all'ultimo di quei maledetti! sporco umano! Ho sentito dire che hai decapitato la torre. Per questo ti scuoglierò. Per questo ti scuoglierò. Feccia! Uovo comanda traditori! Loro deboli! Uruk forte! Forza! Feccia! Vediamo se hai il coraggio di ammazzarmi! Bravo! Grazie! Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie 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 a tutti! Nessun segno della polvere esplosiva né dell'ascia di Torvin. I ladri hanno spostato il bottino altrove. I ladri hanno spostato il bottino altrove. I ladri hanno spostato il bottino altrove. Devo affrettarmi. Questi ladri vanno fermati ad ogni costo. Un momento! Sento un odore! Tiriamolo giù di lì! Avanti, Ramingo! Buone notizie, Ramingo! Ho trovato l'Uruk che ha rubato l'ascia di mio fratello! Una piccola vittoria. Non c'è traccia della polvere esplosiva. Solo il contrabbandiere potrebbe consegnare qualcosa di così prezioso al suo oscuro padrone. Meglio farla saltare e sprecarla che lasciarla in mano loro. Dovrai rintracciare i suoi corrieri e distruggerli insieme al carico! Devo trovare e uccidere il contrabbandiere e i suoi. La polvere esplosiva non cadrà nelle mani di Sauron. Rintracciare i suoi corrieri e distruggili insieme al loro carico! Nel più alcune… Noi rintracciatori hanno capito tutto! Non hanno bisogno. Se i giordieri consegneranno la polvere esplosiva, provocheranno caos a non finire. La polvere esplosiva distruggerebbe persino le mura di Mina City. Grazie per la visione! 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 Il contrabbandiere è morto e la polvere esplosiva è distrutta. Chissà quali catastrofi ho sventato quest'oggi. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Per snidarlo usa i Karagat contro il suo stesso accampamento. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Cos'è che ti da forza? Cos'è che ti da forza quando combatti? Cos'è che ti da forza quando combatti? Grazie per la visione! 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 Demone spettro! Non devi spaventarmi uccidendo i miei ragazzi con i tuoi Karagat! Lascerai morire mille Uruk prima di fermarmi! Non sai che Shrak non vale la pena calpestarti! Muori Karagat! Devi dare l'allarme! Maia! Dubito Glob vuole uccidere padrone! Glob muore! Averti gli albi! For me non funzionerà! No, no, no! Il padrone non avrà pietà di te! E nemmeno io! È tempo di uccidere! Ha! Hai fallito! Per presto, i rinforzi! Ti ammazzerò per questo! Vado ad accendere il segnale! Ehi! Hai fatto male i tuoi conti! Ti costerà caro! Qualcuno accenda il segnale! Un po' di più! Mamma di게i! Si mi ha fatto male! Ehi! Gli nuovi! Perché è giusto! Un po' di più! Maia ha fatto! Un po' di più! Sina! La città! Sina! Vado la terra! Ehi! Per passare la quantia, o il prossimo sarai tu! Non credo proprio! Ricordiamo! Mai! Respingetelo! Non credo! Non ti sconfiggerai mai tutti! Non vuoi dire! Salve! Non ti sconfiggerai! Non ti sconfiggerai! Sancto! Sancto! Il domatore di bestie è morto e con lui tutti i piani di controllo degli Uruk. Fai attenzione, Ramingo! Arriva la tua cavalcatura! Il macellaio sta inviando squadre di sterminio! Spazzano via ogni creatura che incontrano! Tutti brutali assassini, fino all'ultimo! Un comandante ambizioso con un esercito ben addestrato? Sembra una bella sfida. Ma se c'è qualcosa che ho imparato da te, Mastro Nano, è che la Predati si può rivoltare contro. Non sono del tutto certo di cosa ti passi per la testa, capitano. Ma ora l'esca è sull'ame! Forza, diamo un bello strattone! Porterò un Graug per affrontare le loro truppe. Mostrerò loro che non si può domare Mordor. Questo sì che è un piano. Però non è molto militare, vero? Passi troppo tempo con me. Ma c'è un piccolo problema di cui dovresti sapere. Nonostante le aspettative, raramente i tuoi problemi sono piccoli, Torbin. Ebbene, in questo caso non resterai sorpreso. Queste truppe hanno già abbattuto un Graug. O anche tre. Dovrai attirare un raro Graugo Orrendo. Un loro disgustoso simile, reso immune al veleno da tutti i ghoul che divora. Graugo Orrendo? Non è un po' ridondante? Non so bene che significhi ridondante, ma se vuol dire velenoso, allora sì. Sono estremamente ridondanti. E va bene, Mastro Nano. Mostrami come attirare queste creature. E io farò il resto. Solo qualche vedetta che si mischia con quei ghoul. Saranno una preda facile. Durate le lame, assassini! La vostra violenza selvaggia finisce oggi! Non è che ti servirà un po' d'aiuto! Ora di mettere in pratica il tuo piano, Capitano! Nessuno può... Non è un po' d'aiuto, Capitano è un po' d'aiuto! Non è un po' d'aiuto! Non è un po' d'aiuto, Capitano è un po' d'aiuto! Perciamogliele! perciamogliele! Spill! Spill! S.D., Spill! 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 Grazie a tutti. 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 No. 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 Sì, la sfida. Ce l'è andato. Eccolo! L'ho quasi preso! Mi promuoverà! Così non supererai mai la mia morte! Questo non fa di te un miglior cacciatore di me! Questo porrà fine alle squadre di sterminio del macellaio. Che gli Uruk subiscano la furia della natura. Tenete gli occhi aperti, dice il capitale. Maledetti comandanti! Quante morti e distruzioni hanno causato! Dannati mangiacarugne fuori controllo! Abbiamo orde su orde di sporchi ghoul! Sporchi ghoul? Credevo che tutte le creature di Mordor fossero maestose a modo loro. Maestosi i ghoul! Non aggiungere una parola, capitano. Sono un'aberrazione! Piccole, luride creature rintanate sottoterra con quegli occhietti luccicanti! Sempre lì a rosicchiare, mordere, graffiare e... Eppure avrei giurato che ti saresti trovato a meraviglia con quelle piccole creature. Mi stai... mi stai paragonando a un ghoul! Sono lieto che questa epidemia di rosicchia caviglie ti faccia ridere! Il loro numero è ormai fuori controllo! Travolgeranno tutta Nurn! Su questo hai ragione. Allora come possiamo frenare l'epidemia? C'è un solo modo. Dobbiamo snidare le loro luride regine dai nidi e ucciderle! Un branco di ghoul senza una matriarca è come un pasto senza birra! Del tutto inutile! Un che si aggirano con il sole alto nel cielo! E' terribile! Non c'era alcuna matriarca. Sì, non stavolta. Ma continua a tormentarli. Le matriarche arriveranno, te lo prometto. C'è uno strano odore nell'aria. Qualcosa non va. E' terribile! E' terribile! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì, sì. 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 Ineguai, dai! Anche io non vedo l'ora di provare a me. Ormai siamo troppo! Non così! Non voglio fermarsi! No, no, no! Non se ne parla! Non hai imparato la lezione! Non togliere, niente scosso! Dov'è il mio Graug? Dov'è il mio... potere? Co... Come ha fatto quell'Uruk a domare un Graug? Spero di aver posto fine per sempre a una tale alleanza. La tua tenta è mia! Oh, è proprio il peggio del peggio, innaturale, orrello, disgustoso! Piano, Mastronano, di che vai delirando stavolta? L'ultimo di questi nuovi comandanti è... è... un guardiano dei ghoul! In qualche modo controlla quei piccoli bastardi! Ancora peggio, penso che sia loro amico! Li controlla? Un Uruk che guida un esercito di ghoul? Sì! È una cosa... è una cosa sporca! Che si può fare? I ghoul sono legioni, non possiamo ucciderli tutti! No, ma... Tremo al sol dirlo, ma... Non vorrei nemmeno pensarlo, ma... ma forse... Avanti, sputa l'osso! Beh, è solo che... il tuo potere! Sembri capace di controllare qualsiasi cosa! Uruk, Karagor, Graug... Forse puoi controllare anche quei piccoli mangia carugne! Vuoi che controlli anch'io i ghoul? Non lo trovi un tantino ipocrita? Se per ipocrita intendi dire geniale, ebbene sì, è proprio ipocrita! Stami a sentire, so che il tuo potere è per una buona causa! Ora vai a controllare quei ghoul ridontanti! Beh, è un inizio, immagino... Continuiamo? Mi vedo sfregarsi contro di te! Riesco a sentirmi da qui! È stata un'idea orribile! È stata un'idea orribile! Dovrebbero essercene di più! Qualcosa non va! È stata un'idea orificata di mu Grazie a tutti. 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 Non so perché non ho pensato prima a dominare queste creature. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ti sono debitore. Grazie a tutti. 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 I miei bambini. I miei bambini sono meglio morti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ti farò a tutti. Grazie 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 a tutti. e quelle che possono verificarsi. Alcune non avverranno, a meno che coloro che le vedono non cambino sentiero per impedirlo. Sauron ha l'unico anello. Se io non lo contrasto, la terra di mezzo cadrà. Attento, Celebrimbor. Se sconfiggi Sauron e prendi l'unico, potresti diventare più terribile di lui. Continuate a cercare l'elfo. Non lasciatelo scappare. Non disonorateci. Ma come ha fatto a sfuggire all'oscuro, signore? Non importa. Smettila di fare domande e tieni gli occhi aperti. L'esercito di Sauron è smisurato. Il mio regno è in rovina e la mia famiglia è in catene. Eppure, l'unico è un'arma che potrebbe riforgiare il mio destino e illuminare il sentiero nell'oscurità. Eccolo! Corriamo l'inizio, è ora di farti affezzi. Grazie a tutti. Sei morto! Il mio potere è più immane della morte. Questi Uruk diventeranno il mio esercito. Così come il primo oscuro signore torturò e corruppe gli elfi, io li purificherò fra le fiamme. Mi affarterranno! Ma perché il cuoco continua a darci zuffa di ragno? Ho dato uno schiavo a un Karagor e lo schiavista si è arrabbiato. In effetti sono freddi. Avete mica visto quel fantasma che ci sta spiando? No, niente. Il capo perde tempo a escogitare piani invece di lasciare che lo catturiamo noi. Dovremmo farlo comunque. Non abbiamo bisogno dei cuoi ormi. Senti anche tu odori di Samuel? No. Hai le allucinazioni come al solito. La sento anch'io. Senti anche tu. Questo non è che l'inizio. La mia fiamma sarà visibile perfino dalla cima di Barad-Dur. Scusate di andare a prenderla. Beh, non io. Ho ben altro da fare. Sarà stata la camera in mezzo alla vostra. Anch'io non vedevo l'ora di provare la mia arma. Il capo dell'altro accampamento è davvero spuggeste. Sparisce sempre. Vado in mezzo a terra. Qui niente. Me lo sarò immaginato. Proveremo. Mi servono molti più materiali di così. Ma non ne lo sarò solo. Ma spero che tu abbia ragione. Probabilmente me lo sono immaginato. E io che speravo di come? Credo di aver sentito qualcosa. Prendiamolo! Sei morto! Porco di un elfo! Che cosa pensi di ottenere? Sei uno sporco ladro. Il vero potere è dell'oscuro signore. Che cosa pensi di ottenere? No Prendete i traditori! Mai! Come! Memoria corte! Dischiazzo! Innalzerai una torre in mio nome! Erigerai un monolito per il tuo lucente signore sfidando l'ombra! Manu d'argento! Osi restare a Mordor? Intendi sfidarmi, ma fallirai! Il tuo spirito non vedrà mai le Aule di Mandos! Senza l'unico anello non sei nulla! Distruggerò Barad-dûr e ricostruirò l'Eregion sulle sue rovine! Libera la mia famiglia e ti permetterò di servirmi, portatore di doni! Restituiscimi ciò che mi appartiene, traditore! Ti ho insegnato tutto! Senza di me non sei nulla! L'anello non ti ubbidirà mai! Più resisti, più la tua famiglia soffrirà! Silenzio, ingannatore! Sono stato io a forgiare gli anelli e a perfezionare l'unico! Ti inchinerai a me! E altri materiali per la cucina! Sai cosa succede se la mola del furiere smette di girare? Allora! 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 La guerra, anche se li avessero, gli manca la capacità di comando per concludere le... Eccolo! Dove... Ti ammazzo! Restituiscimi ciò che mi appartiene, traditore. Ti ho insegnato tutto. Senza di me non sei nulla. L'Anello non ti ubbidirà mai. Più resisti, più la tua famiglia soffrirà. Silenzio, ingannatore. Sono stato io a forgiare gli Anelli e a perfezionare l'unico. Ti inchinerai a me! Sono solo Raffi, di sicuro. Su, senza dubbio. Comunque, restiamo in guantia. Sono io. Sì, io capito. Sì, io capito. Sì, io capito. Grazie. Devo bere di meno. Il cervello mi fa brutti scherzi. Allora silenzio e torniamo al lavoro. Hai sentito anche tu? Forse erano solo rati. Torniamo al lavoro. Sento cose che non esistono. Presto avremo qualcosa da fare. Usurfatore! Queste torri cadranno! Il tuo esercito cadrà! Chi sfida l'oscuro signore deve cadere! Non liberne! Il sporco codazzo è! È contro la dura! Non ci riprovai, guarda, sarà troppo svelto per te. Che tutti vedano crescere il mio potere! L'ombra brucerà! La ragione ti ha abbandonato, elfo. Non puoi opporti a me. Qui non troverai la vittoria, solo la morte. Sai chi sono, Sauron? Non osi nemmeno pronunciare il mio nome? Hai infuso troppa della tua essenza nell'unico. Fai bene a temermi. Sei tronfio usurpatore. Cadi in ginocchio dinnanzi a me. E la morte della tua famiglia sarà in dolore. Torneranno alle sponde occidentali e noi resteremo qui. Sei il re delle menzogne. Pensi che sia così ingenuo da credere che siano ancora vivi? Dopo quello che hai fatto all'Eregion, verrai condannato all'ublio e i loro spiriti percorreranno le sponde occidentali. Come on! Vai da Sauron! Asa già la Sauron! Perciamogli le braccia! Se torna, allora sì che lo ammazzo! Perciamogli le braccia! No! No! Fuori! Si torna! Allora sì che lo ammazzo! Devo essermelo immaginato! C'è qualcuno che si nasconde? No! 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 Lo sporco codato è corso! No! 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 Combattiamo! Ti distruggo! No! L'hai visto anche tu? Sono deboli! No! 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 Strick! No! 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 Ah! Ho visto qualcosa muoversi di soppianto. Non sto parlando. Finiscimi! Non voglio vivere in un mondo dove i vermi come te trionfano. Offedisci! Mordor sarà mia. Guarda i miei monumenti di luce. Il mio potere e la mia grazia inonderanno questa terra. La tua famiglia morirà. Conoscerai solo l'odio e la disperazione e con essi l'oscurità. Conoscerò la vittoria. Conoscerò gloria e vendetta. E tu diverrai mio schiavo. Il sol senza morte di ucciderlo. Farà parte... Non lascerai mai questa terra. Incatenerò la tua anima a Mordor. Non avrai pace. Né vittoria. Non rivedrai più la tua famiglia. Mordor sarà mia. Le minacce ti daranno polvole e ti toglierò tutto. L'anello. Gli eserciti. Il potere. Saranno miei. Gli eserciti. E a morire di te. Strettano riemi. Meglio che smesso. Mi guida per me. Non mi piace come prima. Non mi piace come prima. Aspetta. Sento un ardor. Porto magico. Osate tradirci? Non toccatelo. È male. Non toccatelo. Eccolo lassù. Vuoi morire? Stacchi a te. Non mi brucerà. Cos'è stato? Uccidete i rinnegati. Aspetta. Ho visto qualcosa. È una specie di strecchone. Tu qualcosa si è rossa. Membriamolo. È un gioco. Non ho visto qualcosa. Non ho visto qualcosa. C'è qualcuno che si nasconde? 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 C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è qualcuno che si nasconde? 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 Torz Non così! Ehi! Tornare in vita è un bel trucchetto Magari stavolta non ti uccido Hai scordato che non funziona? Sei debole Oh felissimi Resta lì! Stupido Glob vuole uccidere padrone Glob muore Non muoderti! Non muoderti! Running! Sorda! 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 E' un topo e l'oro che ti fanno dal menta e l'oro. Guardi ai traditori! Ah! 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 Non toccatelo, è maledetto! Ehi! Cosa vuoi dimostrare? Non potrai fare altro che morire! Sanguina per me! No, no, no! Posseremo arla! Ah! Oh! Cos'ha detto a dirci? Ah! Una versione scusa! Ah! Un woman! Sei... sei forte! Hai un cuore nero! Finisci, mi mostro! Devi un venire! Non puoi opporti al mio potere, Mano d'Argento! Avverto la tua rabbia! Il tuo odio! Il tuo orgoglio! Le tue fiamme alimentano solo il male! Non sai cosa sia il vero potere, Sauron! La luce trionfa sempre! E brucia chiunque osi contrastarla! Riempirò questi Uruk di luce! Abbandoneranno il loro comandante! E lui abbandonerà Sauron! Tutti mi obbediranno! E lui abbandonando la rossa! E lui abbandonando la rossa! E lui abbandonando la rossa! E' una perdita di tempo. Smetto di cercare. E' una perdita di tempo. E' una perdita di tempo. E' una perdita di tempo. E' un spreco della mia abilità. Io non lo cerco più. Dimostra di avere fegato. Luruk è morto. E allora... Golm... E' una perdita di tempo. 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 I nostri guerrieri si meriterebbero di vita È vero, sono sempre i berserker a beccarsi il grog E gli arcieri e i difensori sono dei duri Non hanno bisogno di ricompense C'è qualcuno nascosto lì? Skaak L'oroca era comunque inutile, torniamo al lavoro Dopo non c'erarci, togliamo pure i vecchi Sono stufo di cercare un fantasma Ti mangia il cuore Non penserai mica di sorprendermi Siamo lontani dalle roccaforti Avrò più tempo per giocare col tuo cadavere Non può affrontarci tutti, Glob No chido io Sei stato tu, mi chiedo Speravi di metterti in vantaggio Pidioni, sono troppo furbo per cascarci Speravi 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 Ucraavi Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Hai fatto un grave errore. Credo che ti uccida! All'alti, team man! Ha piammato dall'alto! Che peccato! Non sono riuscito a vederlo morire! Pronto ad associare le nostre lade? Prego che ti uccida! Cosa? Che è successo? Il fuoco no! Tutto, ma non quello! No! Non muoverti! Che perdita di tempo! Non resistermi! Siamo stati traditi! Si! C'è qualcuno che ci scorda? Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Sì, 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 sì. non mi importa di oltre è sopra di noi li ho preso ha visto qualcosa preso quando ti metto le mani addosso spate lontano o ti pionverà addosso lo hai morto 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 non puoi ucciderci fermo lo hai morto Oh, no! dietro, non togliere vai si elfo idiota siete deboli sapevo che saresti venuto a salvarli a Mordor non c'è posto per la debolezza mi esti il terreno RUG cos'è meglio? un terror rientrato? tu ferme! non dovevi metterti contro il mio padrone ora finirei nella tomba tenete gli occhi aperti ti pionderà addosso indietro, stupido ehi cosa vuoi dimostrare? non potrai fare altro che morire riprovarci riprovarci vattene sei un incapace d'acqua attenti che un'esplazio che un'esplazio non potrai che un'esplazio che un'esplazio non potrai Tieni lontana quella mano disgustosa! Elfo, non mi arrenderò! Abbandonati a me! Le tue sono vittorie muote. A ogni passo ti avvicini alla fine. È la tua paura a parlare. Udun ti sta sfuggendo con tale facilità. Non c'è niente che io non possa sottrarti. Guardate questi comandanti. Hanno fatto carriera servendo l'oscuro signore, ma ci hanno traditi. Ora moriranno in ginocchio da veri codardi. Sauron sfoggia il suo potere giustiziando i miei comandanti. Non la passerà liscia. Umilierò chiunque mi sfidi. Sauron sfoggia il suo potere giusti. Non fatelo avvicinare! Ho c'ho i suoi poteri! Forse hai volta, gabbana! Aspetta! Ho visto qualcosa! Qualunque cosa! Va bene, ora basta perdere il tempo. Normalmente l'assassino sarà... Non sei! Tanto quell'uro che non mi piaceva. Non so cosa l'abbia ucciso, ma spero che non venga qui. Non so cosa l'abbia ucciso, ma spero che non mi piaceva. Guardate! E' una magia! Non ci deve essere! Eh? Senti? Sei qui per i cuccioli come previsto! La tua violenza a Mardor finirà! Come la tua malvacità! Mordi al nemico! Dupido ladro! Derubi lo scuro, signore! Confondi i nostri Uruk! Sei un mostro! Tu, Morn. Ritrolusco quella mossa! Non ci può valere nemmeno! Finirai adesso! Quello non già avrà! Magia da elvi! Ti assideremo lentamente e ti faremo! C'è qualcuno nascosto in me! Ci prenderemo! Mi permetterai di scegliere la morte? O corromperai anche me? Io ti vedo! Io ti vedo! Devi provare. Vai via, demone! Non toccarmi con la tua magia cattiva! Devi obbedermi. Basta! Ti ucciderò personalmente. Non hai idea di cosa ti attende. Affrontami, Sauron! Finiamola una volta per tutte. Ti annienterò! Non so cosa l'ha ucciso, ma non è più qui. Affrontami, Sauron! Dammi ciò che mi appartiene, Celebrimbor! Non puoi vincere, ingannatore! Sono io, il vero signore degli anelli! Muori, ladro! Muori, ladro! Muori, ladro! Muori, ladro! Muori, ladro! Muori, ladro! Sui, ladro! Muori, ladro! Unico, per me! Mi obbederanno. Sei un arrogante. Pensi davvero di potermi sconfiggere facilmente? Tutto ciò che hai mi appartiene. Lo scuro signore ci ha liberati da queste perverse bugie. Distruggete l'elfo! Non ho il tempo. Ti spieghi, allo staglio! Grazie a tutti. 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 Sei perduto. Grazie a tutti. Il suo potere non fa per te. Grazie a tutti. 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 Tutti. Tutti mi temeranno e gioiranno. No. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.